Pace carissimo, ancora noi ringraziamo il Signore nostro Dio, il Dio grandissimo. Vogliamo dire Padre, grazie per oggi. Signore è stato con noi durante tutta la settimana e fino ad oggi. Perciò vogliamo ringraziarlo per questo. Non è la nostra forza, no, è Lui che ci dà la forza di essere sempre in piedi. È per la sua grazia che noi ci troviamo sempre. Perciò vogliamo dire, Signore, grazie per la tua grazia. Noi benediciamo lo Spirito Santo che è con noi tutti i giorni. Grazie Padre per il tuo aiuto eterno. Oggi noi andiamo avanti nel nome di Gesù Cristo. Abbiamo detto nel nostro ultimo video che l'impazienza può portare alla perdita della promessa che il Signore ci ha fatto. Se noi non aspettiamo il Signore, quello che il Signore ha promesso, se noi non aspettiamo, perdiamo la sua promessa. Noi abbiamo letto e abbiamo parlato di Saul, dove Samuele aveva detto: Saul, aspettami qua e io vengo da te, tu mi devi aspettare e quando arriverò facciamo come voglio io. L'impazienza l'impazienza è venuta e Saul non ha potuto aspettare quello che Samuele aveva detto. E noi abbiamo pregato affinché il Signore aiuta me e te di aspettare il Signore in Gesù, mettendo la nostra fiducia in Lui, perché la Bibbia ci insegna a Abacuc 2, se noi leggiamo 2, 3, 4, che se il Signore ha promesso, aspettiamolo. La Bibbia dice che se aspettiamo il Signore, che Lui non tarderà mai. La Bibbia ci insegna che non è un uomo che dice uno oggi e domani un altro. Se Lui ci ha parlato, noi dobbiamo aspettare. Perciò oggi noi andiamo avanti nel nome di Gesù Cristo, mettendo la nostra fiducia solo in Lui, da oggi per sempre. La nostra tema è oggi l'armatura di Dio. La Bibbia ci insegna che noi dobbiamo prendere l'armatura di Dio. Non è da noi stessi, questa è l'armatura di Dio. Quindi la Bibbia ci insegna a me e te che noi dobbiamo indossare l'armatura di Dio. Non è l'armatura di un stato, no. Questo non è l'armatura di un stato di là o di là. È l'armatura di Dio stesso. Perciò se noi indossiamo l'armatura di Dio, Dio sarà sempre con noi. E troviamo questo passo lì. Se voi avete la Bibbia, leggiamo insieme. Efesini 6, cominciamo versetto 10. Se il nostro tempo non ci scappa, leggiamo fino al versetto 18. Leggiamo Efesini 6, cominciamo da 10. Dal resto, fratelli miei, fortificatevi nel Signore. La nostra forza si trova nel Signore. La Bibbia dice che dal resto, fortificatevi nel Signore. Voi non potete avere la forza da nessuna parte, ma nel Signore i credenti hanno la forza nel Signore. Tutti coloro che credono in Gesù Cristo, la vostra forza si trova nel Signore. La Bibbia dice, dal resto, fratelli miei, fortificatevi nel Signore. Nella sua forza che ci dà la forza. Se noi crediamo in Lui, la forza è assicurata. Perciò noi dobbiamo credere solo in Lui. Se noi diciamo siamo i cristiani, noi dobbiamo mettere la nostra fiducia solo nel Signore, perché da Lui viene la nostra forza, dal Signore viene il nostro aiuto. Noi abbiamo la forza, il potere nel suo grande nome. Perciò la Bibbia insegna che fortificate da Lui. Leggiamo il nostro passo. Dal resto, fratelli miei, fortificate nel Signore, nella forza della sua potenza.
fortificatevi del Signore e nella forza della sua potenza. Versetto 11. Rivestitevi. La Bibbia insegna dobbiamo rivestire. No. La Bibbia dice che rivestitevi nel Signore. Io l'ho detto, l'armatura non è vostra, l'armatura è l'armatura del Signore. Perciò noi dobbiamo indossare i suoi e Lui sarà sempre con noi. Versetto 11. Rivestitevi nell'intera armatura di Dio per poter rimanere retti e saldi contro i giorni malvagi. La Bibbia insegna che se voi avete l'armatura del Signore, non basta così. La Bibbia insegna che voi dovete indossare l'armatura del Signore. E per poter rimanere in piedi, voi dovete avere in voi l'armatura. I giorni malvagi deve trovare che voi siete già indossati a Ramashaya. Leggiamo sempre versetto 12. Poiché il nostro combattimento non è contro sangue e carne, ma contro principati e contro potestà, contro dominatori del mondo di tenebre in questa età e contro gli spiriti malvagi nei luoghi celesti. Perciò se voi volete combattere gli spiriti malvagi, voi dovete avere in voi l'armatura di Dio. Se voi volete vincere, volete vivere nella vittoria, prendete l'armatura di Dio. La Bibbia insegna che lasciate l'armatura, lasciate i vostri ragionamenti, lasciate le vostre ragioni e prendete l'armatura di Dio. Lasciate i vostri pensieri e prendete i pensieri di Cristo. Se noi leggiamo insieme ancora. Perciò la Bibbia insegna che i combattimenti che noi lo facciamo non è contro carne né contro qualcuno, è contro gli spiriti malvagi che si trova dove? Nel luogo celesti. Versetto 13. Perciò prendete l'intera l'armatura di Dio. La Bibbia ripete la stessa cosa. Voi non potete combattere senza l'armatura di Dio. Dio sa l'armatura. Signore sa come usa l'armatura. Perciò Lui ci chiama a indossare prima. Prima di andare in battaglia, voi dovete sapere usare l'armatura. Leggiamo sempre il versetto 13. Noi siamo sempre a Efesini 6, 13. Perciò prendete intero l'armatura di Dio affinché possiate resistere nel giorno malvagi. L'armatura di Dio ci dà la capacità di resistere ai giorni malvagi. Se noi indossiamo l'armatura di Dio, ci dà la capacità di vincere, di resistere ai giorni malvagi. Se che noi vogliamo o no, il giorno malvagi arriverà. Ma la Bibbia ci insegna che voi dovete indossare l'armatura di Dio. E quel giorno lì, voi uscirete con la vittoria. Restare retti. Leggiamo sempre il versetto 13. Perciò prendete l'intero l'armatura di Dio affinché possiate resistere nel giorno malvagi e restare retti in piedi dopo aver compiuto ogni cosa. Voi dovete essere in piedi dopo aver compiuto ogni cosa. Versetto 14. State dunque retti, avendo all'ombi cintura della verità, rivestiti con la corazza della giustizia, tutta l'armatura che è da Dio. Dio ci spiega come si deve indossare e come il combattimento viene fatto. Se noi accettiamo la sua armatura, egli stesso ci spiegherà come indossarla.
E perciò noi, il nostro tempo è stato per cadere. Noi ci troviamo nel nome di Gesù Cristo. Per parlare di questa l'armatura qua, nel nome di Gesù Cristo. Perché l'armatura sono i suoi e lui ci invita di prenderla. Per vivere e per uscire vincitori, noi abbiamo bisogno dell'armatura di Dio. Che il Signore vi benedica. La sua grazia con voi nel nome di Gesù. Noi preghiamo che voi non uscite a combattere con voi stessi, ma che l'armatura di Dio sia con voi e noi indossiamo sull'armatura ogni volta che noi ci alziamo. Nel nome di Gesù Cristo. Che Dio vi benedica. La sua mano sia con voi da oggi per sempre. Nel nome di Gesù. Amen.